Tu t'affacciato mai dopo i vivi, quando tramonta brucio mare. Eccellenza, ora ci dico. Da mattina mi trovavo a passare a Ghirardane quando non tese una voce su Marina dopo un fui fui dei cristiani. Mi avvicinai e vitti una ventina e forse più di marci e di pedani a Taglio Puzzi Santa Caterina, una della carretteria di Faccicani. Posso appurare, almeno cuci pure che due cosa non sentono lo chiuso e ci domandai chi è tutta sta fuda. Dice Casanza che l'altra di uno e l'uzzo stavo da un pezzo a figlia erano tutte stanotte si gettavo in Tropuzzo. La madre sventurata era impazzuta, si aveva scippato Spencer, capelli, dipendente, faccia, ricchi, e a mezza chiede che andava a pugno come una sbannuta. Ogni tanto venendo carosidi tastiava tutti, muta muta. Poi stava una schiglia così acuta che si poteva sentire destino. Fame! Con quale vorremmo ingannarsi? Diceva figlia, un esercizio tutto dell'alma mia, com'è che mi lassaste? Ne aveva bene. Non trovava carne, se voleva entrare una puzza magariglia ne scippava tutte l'arma. Correro tante sbire e un delegato. Dissero l'ho fatto, scrissero per bene e poi portarono un gancio, un capo un cacciamato. Dice 20 lire a cuccecavo. Accusavo io a fare avanti sventurato, manco se ci facevano una scala. O puzzo, senza sire esagerato, è 100 parma, accute a dice capo. Non ci ha risposto nulla. Io infelice di mia se di rambaglia non ci davo manco per tutto l'oro che Dio fece. Ma la mia famiglia non mangiava e più, io avevo 3 mesi che non ci mangiavo. Per cui mi fece la croce e disse, io mi imbracarono con un pezzo di comando legato al mezzo cianco in dei capigli. Dico, signore mio, mi raccomando, calasse a mezza strada a 4 figli. Davanti a Caravaggio ci fosse un anno, il cuore mi pareva sia per schigliere la donna tutta, sia perché mi danno, mi avesse fatto petigli, petigli. Basta, eccellenza, fece come anche lui disse, coraggio. E mi abbordai l'affetto di mia con due gran cielo e due gran figli, due renti. Mi sbattevano a martello, io scuro dai era questo fitto che si poteva fidare con cudendo. Mi scesero una torcia, gli allugare io, con corda e gancio cominciai a pescare, ma chi è eccellenza era alleppata e non poteva assumare, stese chiude mensura. Per accuzzare finalmente come vuole il Dio, rese un corpo, un giangianco, e accomparevo di una maniera che faceva scantare. Unghia come una buffa neregata. Grazie a tutta questa fracassata, il labbro verde come a due sancelli, in ciopetto aveva un cafolo. L'odorino con lo solo esatto che ci aveva ricalato nero, ci aveva azzeccato come un temperino. Adesso vuota un pezzo di barusa e fece insegna sopra di Isare e mi tenei ante spiche in decatusa per canziarla e non farla attruzzare. Qualche 2 anni prima di arrivare, intesi una voce d'uomo lamentosa e vette a nero che chiangeva magari con ogni stizza che faceva portusa. Mi penso che aveva inteso da sventura, ce ne passe forti, e così per vedere la creatura. Quando caritte poi sbuttava sul ghiuzzo e stavo messo per su mala sorte proprio sopra il corpo del puzzo. Donna Tudde pareva conottata, stavo appoggiata a loro, muta muta, come una babba, tutta in sala nuda, guardando la figlia sola zariata. Quando un dottore, mentre ero luscio, stavo per essere studiata, parlando con Donnella e dice, ascolta Nella che devi fare una masciata. Chi due si vuota? Di sotto fa dare, i danesci, una uglia, materazzo e che anda un corpo che manca un pugnale. Taccate, scanno io, dice, un favazzo! O cuore ciò perciò che tu falato. Ho fatto, aveva successo a questo presto che ancora non se ne avevano donato. Ma con la uglia a mano, le scoleste, io si presentavo un delegato, dice, arrestata mia, manco mi vesto, sa vedere sto sangue scialarato. E mentre dichiaravano in arresto, Donnelle, che una via pepiteato, si risavo teso teso, era un peleri, bianco come la carta, tutto stracanciato, e tavo sangue. E proprio con Nere, e tempo che cadì ancora dannarsi, a Donna Tudda con filo bruciato ci disse tante grazie, signora Madre.